BCTV siamo intervistando a Giancarlo che è a nome di Achimus, come nos ha spiegare meglio su questi eventi che abbiamo anticipato in BCTV a Terradie, che sono tre e uno inizia su 25 e come diciamo non lo si spiega meglio se ne si comprendiamo bene come si e non si e che in quale modalità se che per qualche problema che qualcuno ha sollevato e non l'ha da spiegare isso, insomma. Gianca, t'hanno commentato questa questione, spieganola meglio. Intanto buongiorno a tutto canto, sono spesano nostro, sono scritto in video, sono scritto in fuori. Siamo un'associazione che ormai non conosciute, siamo un paio di anni che non facciamo cose in questa ida. L'ultima manifestazione manna che è stata in vita, l'abbiamo fatta noi a Carrasecare. Siamo arrivati spilo pilo prima che nos abbiano bloccato per il coronavirus. E in qualche maniera queremos riprendere, queremos tornare a rianimare un pacchetto di Aida, che incanto non siamo abbastanza, che già a partire da noi spuro. Siamo sto toccando su un pacco lasciato sannare un pacchetto, questa cosa forse non è stata socconata, forse non riusciamo a ripartire. Che come narrano gli esperti delle sconcas umane, che dopo 21 giorni che abbiamo sempre la stessa cosa, in qualche modo picchiamo questa abitudine, poi ne perdiamo usate. Noi dobbiamo tornare a cominciare questa avventura di che riusciremo a tornare a cominciare in modo da tornare a piccare sul ritmo che avevamo prima, in modo che si torna in qualche modo a schittare e a tornare a ripartire. Stiamo programmando questi tre eventi che sono chiaramente che sono autorizzazione dell'amministrazione comunale che nos pone palettos o come deve fare queste cose. Noi certe cose le rischiamo, però io sono pure conoscono la normativa, rischiano pure su che possiamo e su che non possiamo fare, quindi che non attenzione particolare a tutto quanto sono che sul distanziamento che bicchiere, eccetera. Siamo cercando di studiare bisù, per esempio, Dolce Zero, stiamo cercando di andare a vedere quale può essere sul sistema armenzo. Buonaro che dite che dobbiamo cominciare appunto per tornare a partire. Su 25 di luglio che dobbiamo fare questa manifestazione, la chiamiamo sul campo sportivo, quindi in un luogo aperto dove stiamo toccando A distanza. a distanza, che dobbiamo fare che è proprio una manifestazione di ripartenza, in qualche modo creare un evento con linee assente per ripartire, tornare a creare un pacchetto di aggregazione con le dovute distanze, che dobbiamo fare che una boscheglia non è che tutto, però Bonaro chiama bisogno su chi si sente bene, hanno bisogno di venire dei numeri, però che è una cosa da bellezza, è una cosa che a te se viene divulgata a fora, se dove a dare un'immagine pure di un'idea che stai ripartendo, con le dovute distanze, che sia attenzione, però che deve essere un momento conviviale, un momento di ripartenza per tutto quanto a Saida. Abbiamo fatto una sorta di coreografia sul campo sportivo e poi ci sarà un pacco di musica, un pacco di un momento conviviale proprio di ripartenza. La stiamo cercando di studiare al meglio possibile in modo che sia proprio un momento proprio di risurrezione in qualche modo di questa pandemia. Una spinta, sai, da Una spinta tornare in attività, in insomma. attività. Non nos aspettamos e non nos aspettetas a grandi cose. Le voi scritte l'associazione Chimosu parte delle cose ludiche, poi può arrivare pure queste cose un po' più serie, però in questo momento abbiamo bisogno di tornare a ridere in qualche maniera e a fare queste cose fino al divertente e che non consentano di non fare che viene a scaricare niente. Insomma, carica raionata, viene a tornare a vedere questa scala a pare e a tornare a vedere che potete essere su more di questa sente e di questa idea che in questo momento è metta basso, ecco, almeno lo percepiamo in questa maniera. Questo è su 25 di luglio. Su 2 di agosto invece chiediamo su riproporre una manifestazione che abbiamo fatto l'anno passato che ha avuto un discreto successo, che è subito in canto, quindi approfittando di subato chi torniamo a battere in questo spizzino o altri spizzini che vogliono partecipare come concorso a questa manifestazione canora, la chiamiamo in piazza, quindi nella salotto buono di Saida, e noi stiamo succedendo, noi possiamo tornare a ripartire da qui pure, poniamo su cratea, se proprio si chiede distanziata, se proprio si chiede sedere e ascoltare una buona musica, una serata che siamo, e poi che sia collaborazione
adesso Silleris, che bisogna intorno a Saida, intorno a essa piazza, che pone sul tavolino, intorno a essa piazza, dove chi è, che si chiede sedere a si viene a consumare una cosa, viene a spodare una mano a sorcilleraio che purtroppo deve tancare per paio mesi di attività, eccetera, una cosa intracchissata e diamo la possibilità pure di poter lavorare pure isso. Invece che da sempre desincasedere al largo o i soli sorcelleri, che la cursiamo nella piazza, in qualche modo facciamo la comunità, sempre chiaramente mantenendo la distanza di sicurezza prevista dalla normativa. Quindi, che io sottolineare questo, che non siamo una faccia massoso decente fuori dalle norme, ok? Abbiamo un'attenzione particolare per queste cose. Quindi, la nostra amministrazione, ripeto, hanno dato le indicazioni su chi potremo e su chi non potremo fare, ok? Quindi, attenzione, basta e state tranquilli che non stiamo cercando di rovinare nessuno. E sto punto del suo permesso, insomma, tutti su che è permesso. Tutti su che è permesso, insomma, siamo un'associazione che non che siamo fuori dalle righe, non abbiamo bisogno, manco di che, abbiamo bisogno di sentire che è stata una dare così, no? Senti che non scritti o che cioè, se critica vista buona, carichele, però si batte una cosa che potrebbe servire a sbagliare, se non ho dato un consiglio è sempre ben accetto, anzi, che mi chiede bene da collaborare ancora meglio. Terzo appuntamento, questo entriamo sul pacchetto pure sul divertimento, queremos appunto tornare a fare che rida s'assenta, tornare a fare che stare assente un pacchetto posa allegre, poi serena, visto l'anno che siamo scolani, e su decade di agosto, quindi la notte di San Lorenzo, queremo fare una sorta di richele, calici sotto le stelle, in pigiama, però in pigiama, tanto canto in pigiama curioso, su pigiama a vestos o novos o anticos, poi si farà una sorta di piccolo concorso, ci sarà un palchetto con musica, un piccolo concorso che chiede farsi alla sopra, sa che in questo pigiametto bello adornato, poi magari direttiva un pacchetto più preciso del commento si deve arrivare che in questo pigiama le fa che sempre, mantenendo la distanza consentita, eccetera, collare una serata, tutto canto ne impare un pacchetto un pacchetto di divertimento che appunto si la ritate poi è ben scatenata da Don Sol che arriva in qualche maniera che in questo pigiama, una sorta di pigiama party, un pacchetto poi allargato, cerchiamo di prendere la piazza quanto più possibile e diamo scherzi che nessuno si nergonza, te lo pigiama l'abbiamo posto tutto canto, dai canne minore, dai canne gormano, e quando dobbiamo a Silvestre non l'hanno a vestire, lo pigiama e quindi camolo a campo questo pigiama vestoso, curioso, e poi ci sarà un piccolo concorso di che chiede di sfilare sul palchetto a fare il video sul pigiamento suo, vamos a premiare in qualche modo sul pigiama per uso curioso, per uso antico, per uso anche più sexy, se queremos entrare in Michele e fare una serata, poi ci sarà un brindisi, tutto canto di Michele sotto le stelle, e che colamos una serata in allegria, un po' di musica, sempre mantenendo la distanza di sicurezza, vamos a ponersi al mascherina, che le pone giustamente, che stanno anche dopo la corsa e così via. Questo è il programma che io chiamo nell'immediato, poi in seguito che abbiamo già lo programma scuro di hacker, però in questo momento proviamo a ripartire. A partire in questo. Va bene. Bene, tu, cioè, te potremmo narrare, Zaida, penso che ti agradezcere a Chimus, è un'associazione che si è dannete hacker e BCTV agradezco questa iniziativa, ma penso che da parte Saida bisogna su matessi agradecimento. Raccomandiamo chiaramente la partecipazione in tutto canto, pur sente batta, pur sente bene, pur stiamo bene in tutto canto. Il nostro ramarbide si scara a sapere e non divertiamo tutto canto a impare. Batta a bessire qualche vessedia, batta a bessire Michele, una sana risata. Viene sul viso. Bicchiere. Va bene. BCTV a te sei presente, poi cantata se possibile ovviamente, per mandare in diretta e documentare questo evento. A me sorridere. Saluto a tutti.